Ciao a tutti, sono Francesco Schiavi. Schiavi, tuo compagnolo Emilio, e vi canterò una canzone che si dite come un pittore. Ciao, semplicemente ciao. Difficile trovare parole molto serie. Tentevo di disegnarle come un pittore. Fai in modo di arrivare tutto il cuore con la testa del colore. Amma, la voce, la zucca umite, come il cielo e il mare. Beh, è finita. Ciao, ti amo Ambra.